36 giorni in meno al suolo rispetto a 100 anni fa con un'accelerazione mai vista per secoli. Mai così poca neve sulle Alpi, certifica lo studio condotto da un team di ricercatori dell'Università di Padova e del CNR di Bologna, pubblicato sulla rivista Nature Climate Change. Un raffronto sulla permanenza del manto nevoso a ritroso di 6 secoli, neve così necessaria alla vita di uomini e animali, pensiamo solo alla necessità d'acqua dei campi durante l'estate, reso possibile grazie allo studio di un piccolo arbusto, il ginepro, spiega al telefono dal laboratorio di Santo Stefano di Cadore Marco Carrer, coordinatore della ricerca. Noi disponibilità di dati meteorologici misurati è di poche decine d'anni. Per estenderla a ritroso nel tempo abbiam fatto ricorso a questo arbusto che penso che tutti conosciamo, insomma il ginepro comune. Quando è in quota lui cresce molto basso sul suolo, quindi prostrato si dice, proprio alto pochi decimetri, e cosa succede? Che appena c'è un po' di neve lui rimane sotto la copertura nevosa e comincia, diciamo, a riprendere l'attività vegetativa, a crescere la stagione successiva quando emerge dalla neve. E in questo modo, se il periodo è breve, la sua stagione vegetativa di permanenza della neve, la sua stagione vegetativa si allunga e viceversa. E questo lo registra negli anelli. La tecnica usata si chiama dendrocronologia, l'esame degli anelli degli alberi, e mai era stato applicato a un arbusto con un fusto di pochi centimetri come il ginepro, uno studio che rappresenta un'ulteriore conferma di quanto i cambiamenti climatici siano una realtà. A meno di eventi particolari che magari potranno anche capitare, potranno interessare 1 anno o 2 eventualmente, cioè magari il prossimo anno può essere anche molto nevoso, ma questo non è che, diciamo incide sulla tendenza di medio-lungo periodo. Verosimilmente, andremo sempre avanti se le condizioni veramente non cambiano, ma son processi molto lunghi, verso una riduzione, da una parte della neve, d'aumento delle temperature. Se le temperature aumentano la neve si scioglierà, si fonderà più precocemente.